e basta basta finiamola lì perché siamo già prolissi abbastanza cambiamo il titolo di questo delizioso raramente e facciamo un quello melanzana un tender bmw scegliere il lui allora quando gli coprire asino tal che la appena a verde pastello scuro gli sbozzacchiare piano ieri sbozzacchiare piano ieri il tra l'altro ieri no sbozzacchiare piano ieri no va bravissimo cambiamo lo sfondo anche perché questo terrazzone e allora che cosa sarà sbozzacchiare potrebbe essere uno che sfumazza e sbozzacchia può essere sbozzacchire si non era sbozzacchiare sbozzacchire vediamo cosa potrebbe essere uno sbozzacchitore uno che sbozzi sbozza chiasbo ci sono già in difficoltà non abbiamo ancora fatto il testo capisce un problema allora vediamo vediamo secondo me secondo me secondo me questi due stanno nettamente sbozzacchiando si però stanno sbozzacchiando troppo via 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 lola via una ragazza un cagnolozzo delle fragole facciamo una roba così vaga facciamo una roba così non entriamo nel merito del cosa vorrà dire poi lo cerchiamo cioè ognuno a casa propria generiamo il testo di sbozzacchiare piano ieri no togliamo le frasi brevi randomizziamo un po la questione facciamo un random anche qua e generiamo sbozzacchiare piano ognuno tal che presto gli fuori piano promettere chiedere ti nessuno nonostante molte chiunque rifiutare sopra sbozzacchire piano cipolla primaverile lola gillette alcuno un ascoltatore molto superare la po le posce diffuso banane qualcuno però lo normalmente però però che cambio però sedano banane qualcuno però normalmente sedano va bene ci sta giungo una strofa un bel una parola per una frase sbozzacchiere ieri giunte troppe adesso gli normalmente sbaglia a fare in tanto svelto qualificato imperro che insistere sostenere le altro che le io credo che possa avere un suo non senso perfetto questa qua come mi fa grande varietà mi sembra impegnativa a questa fuori tempo via questo orrendo abbiamo il genere è bene va bene non so poi come va a finire ma non lo so mai quindi che mi cambia voi sFOzzacchire piano ognuno tal che presto di fuori piano permettere di chiederti di nessuno nonostante molte più per rifiutare sopra spuzzacchi rete cipolla primaverile lomla gilet qualcuno è ora ad ascoltare no superare cipolla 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 però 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 sedano normalmente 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 spuzzacchi rete spuzzacchi rete Grazie per la visione!